presentata mercoledì 20 ottobre al Paganini Center di Via San Marco la stagione 2021-2022 del Verona Rugby, impegnato quest'anno nel campionato di Serie A. Un percorso in First 15 iniziato il 17 ottobre scorso con il pareggio per 23-23 in casa del Petrarca Padova e ripreso dopo un anno e mezzo di attesa da quel lontano febbraio 2020 segnato dall'inizio della pandemia che stoppò le ambizioni degli Antracite, in quel momento in testa alla classifica. Oggi, alla presenza dei vertici nazionali e regionali della Federazione Italiana Rugby, è stata la presidente Raffaella Vittadello, emozionata, a esprimere soddisfazione per una rosa che per la prima volta sente davvero sua. Sì, assolutamente, una squadra innanzitutto perché segue i criteri che avevo dato all'inizio della mia progettualità all'entrata nello sport del rugby, che era quello di un mix tra persone cosiddette esperte che potessero insegnare non solo il rugby ma cosa significa essere dei professionisti e dei giovani che avessero tanta voglia di imparare, tanta voglia da dare e fossero pronti a un duro lavoro e quindi a rinunciare molto spesso alle uscite con gli amici, con le morose per il rugby. Questo è un mix, un'alchimia importante ed è il primo anno che sono riuscita in questo intento. Un mix di giocatori esperti, giocatori motivati che non hanno mollato lo scorso anno fatto solo ed esclusivamente di allenamenti e di giovani già nel giro della nazionale. Coach Ansel non nasconde le carte e rende palese l'obiettivo. Io non ho paura di dirlo, non nascondo niente, il nostro obiettivo è chiaro, è di vincere lo scudetto e di tornare in top 10. Sicuramente sarà un anno difficile e duro con tanto lavoro da fare, ma ho piena fiducia nei ragazzi e la voglia che hanno di migliorarsi e di arrivare all'obiettivo. Quindi secondo me alla fine del campionato a giugno avremo scudetto in mano e saremo di nuovo in top 10. Una società come quella del Verona Rugby, che unisce impiantistica, entusiasmo, formazione e attenzione ai giovani, è un motivo di vanto per la federazione. Assolutamente sì, il Verona Rugby è un esempio e un modello, quindi è un modello che dobbiamo cercare di replicare e per questo dobbiamo aumentare il livello culturale dei nostri club, delle nostre società, in modo che ambiscano a ottenere questo livello di risultati. La progettazione della federazione va proprio in questo senso, per portare la formazione degli atleti dell'alto livello all'interno delle società naturalmente più meritevoli e che abbiano maggiori strutture. Per cui Raffaella Vittadello, con l'attività che ha sviluppato qui a Verona, chiaramente è stata proprio ha tracciato una strada che comunque era sempre in mente. Insomma, noi siamo 10 anni che lavoriamo per cambiare la federazione, nel 2021 ci siamo riusciti e il nostro progetto corrisponde a quanto ha fatto Raffaella qui a Verona. E il Paganini Center sarà anche sede del prossimo ritiro della nazionale italiana in vista dei match dell'Autumn Nation Series di novembre contro la Nuova Zelanda, 6 novembre a Roma, l'Argentina sabato 13 novembre a Treviso e l'Uruguay sabato 20 novembre a Parma. Un ritorno che premia lo sforzo imprenditoriale di Raffaella Vittadello. Sicuramente sì, perché è riconosciuto dal punto di vista logistico questo impianto, avere tutti i crismi, i criteri per poter avere una nazionale durante la sua preparazione a dei test match, e questo per me è un riconoscimento importante e quindi io sono a disposizione del rugby, l'ho detto in passato, lo dico adesso, lo dirò sempre in futuro, qualsiasi società voglia venire qua per allenarsi e prepararsi a qualcosa, Paganini Center sarà sempre a disposizione.